Io adesso vado a internet ci scrivo Popeye sagoma, che è braccio di ferro, sagoma, deci Popeye sagoma, così, faccio invio, vado a immagini, per uscire solo immagini, e qua una cosa importante per uscire sagome che sono più vicini da tagliare con il CNC. Andiamo in Tools, qua, in strumenti, e scegliamo da tipe, scegliamo Clip Art. Mio Windows è in inglese, vostro può essere in italiano, e vediamo che già appare l'immagine più vicini, più diciamo per tagliare. E da queste immagini prendiamo questa immagine Popeye, così, o salviamo, deci clic destra, scriviamo salvare immagine con nome, e diamo un nome Popeye, per essere così Popeye, save. E adesso con il nostro programma, che sapete già, costicnc.it image.nc, questa, deci costicnc.it image.nc, cerchiamo di aprire questa immagine Popeye. Vediamo che poi Popeye scrive 21 cm per 40 cm. Se apriamo Paint, deci Microsoft Paint, e prendiamo lo stesso immagine, open, Popeye, e andiamo in proprietà, vediamo che scrive 72 dpi che vi ho detto io, e se facciamo misura in centimetri, qui, vediamo che scrive 28 cm per 54 cm, 22 cm per 54 cm. Però il mio programma mi dà 21 cm per 40 cm. Questa che vi diceva perché l'immagine non è in 96 dpi, è in 72 dpi. Tutto che deve fare è aprire Google e scriviamo change dpi, deci change dpi, deci così deve scrivere change dpi. Vediamo invio. A me mi esce questa site convert da un'immagine dpi, facciamo clic. Quando appare questa site da questo indirizzo, scriviamo 96 dpi, deci poi 300, deci adesso dipende se voi usate AutoCAD o CorelDRAW, mi pare che c'è 300 dpi. Deci scriviamo 96 dpi, quanto ce l'ha Paint-ul, prendiamo i file Popeye, di nuovo prendiamo file Popeye, e lo salviamo con Popeye 96, save, così. E adesso apriamo i file Popeye 96, deci open Popeye 96, quella che ha cambiato dpi, e andiamo adesso in proprietà, e vediamo che adesso dpi è cambiato a 96, che prima era 72 dpi. E se facciamo qui centimetri,
esce 40 cm, deci 40 cm per 21 cm. Ok. Deci 40 per 21 cm, come è 40 per 21 cm qui. Deci noi deve fare, questa è per fare quando facciamo sagoma, quando teniamo polistirolo, perché voglio che questa immagine o faccio un print e deve uscire esatto come è polistirolo. Deci io adesso avete visto il mio paint è uguale con dimensione che esce polistirolo. Deve avere 96 dpi. Deci vostra immagine deve avere 96 dpi. Vi ringrazio per attenzione e spero che avete capito e vi aspetto con commenti sotto in questo video. Arrivederci.